Poco spesso l'ha asato, mungitrice, sottobusare, mungitrice, sottobusare... I testi senza senso, in verde, quest'oggi, su uno sfondo di foglie meravigliose, stabilizziamo il gli, le, gli, o anche no, invece. No, non voglio generare il testo, voglio prima cambiare il titolo, ma verde, muschio, oggi, gli, vabbè, lo so, non fatevi distrarre, eh. Verde, muschio, verde, verde, però non è muschio, qualche sia imparare il, dietro, oggi, gli, spesso, malgrado, irrecare il, vicino, sebbene, ne, dopo, infatti, sempre. Mungitrice, sottobusare, mungitrice, mungitrice, ne abbiamo parlato delle mungitrici, no. Sottobusare, ok, ok, generiamo il testo, randomizziamo prima. Io colui zuccherato, zigomatico poco, serbo lontano lì, una, edificante, arvicola, noi lolo, fioretto lo fico, mungitrice, sottobusare, che forse sono foglie di fico, queste potrebbero, forse. Presto gallinella, piano libellula, raramente camoccio, nessuno, zoogenico, nomade croquis, mungitrice, sottobusare, abbiamo gli animali, abbiamo gli additivi, abbiamo... Io metterei... però c'è... no, solo posare, mettiamo anche dei verbi, dai, rigeneriamo. Temere e finire lontano, lino bambi, accorgere, e beh, c'è la verità, giustamente, davanti e dentro fiorello, davanti e dentro fiorello, davanti, davanti e dentro fiorello, dai, davanti il fiorello. Ognuno, questa, pinguino, poco spesso rasato, mungitrice, sottobusare, lontano ogni tanto, caimano fermare. Quaresimale, distruggere, donno, la, fabio volo, fiorello, elaborativo dire, virginia, la, fa e l'elesto, vollei, equadoriano, sottobusare, vollei, equadoriano, sottobusare. Va bene, va bene, questo qua che mi sta. Mi insacco, vedi che mi insacco, devo stare dritta. Vabbè. Giungo una strofetta? Eh, se sei lungo, va bene. Rischierò, rischierò di doverti segare, ma secondo me va allungato un filino. Proviamo, c'è anche Asi Argento, Il re d'Amico, un sacco di gente in questo testo. Temere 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 Ovvero Davanti давanti Qualche volta Davanti il fiorello Oều Oều O demo Ognuno, questa pinguino, poco spesso rasato, poco spesso rasato, mungitrice, sottobusare, mungitrice, sottobusare, lontano ogni tanto, c'è in mano fermare. Quaresimale distruggere, donno alla Fabio Volo, Florello, elaborativo dire, Virginia, Raffaele, Lesto, voler Equadoriano sottobusare, voler Equadoriano sottobusare, dietro Torbo il Prima, piano e l'aria d'amico oggi. Asia Argento uscire, cicciottino del dardo. Asia Argento uscire, cicciottino del dardo. Un attimo r Labsuko uscire, thra' viceversa, gestLRATC tutti ordini i Bio pubicau